Ti spicci, muoviti! Andiamo, muoviti! Basta, ma lui, lo morto o non muovi? Venga, venga, venga! Vai, vai! Vai, vai! Vai, mi prendi, passa all'ora, passa all'ora! Viva! Copri quello, non fanno tirare! Forza, forza, forza! Nanuzzo, che fa? Non sei a scuola? No, mentre ci stavo andando sono caduto Gesù, che te facesti? Non è niente Vieni figlio, vieni! Non ti preoccupare, tentora te odio e ora ci soffio sopra e passa tutto Oh mamma Mettici una mano sopra Dove? Alla ferita? No, al pirellino Su no mi dà fastidio mentre te fascio Angela Eh? Senti Non ci dici niente papà, è vero? Non ti preoccupare, non ci dico niente Rimane un segreto fra me e te Ti fa male ancora? Lei te l'ha fatta? Sì, certo E te l'ha visto? Certo Nudo? Eh E poi, e poi? Su, raccontami, e poi? E poi Me l'ha menato Minchia che fortuna Ah, ma la teniamo in pugno, nelle nostre mani E tu che cosa c'entri? Come, non ci potresti ordinare di farlo almeno una volta con tutti e due? No, che cosa? E poi con te no Ti faccio vedere a Luciana Luciana, tua sorella, la vedo sempre, che me ne foda Nuda? Qua Aspetta Fammi vedere Guarda Ma che fa? Dorme sempre con la porta aperta Fa finta di dormire Ci piace di farsi vedere E perché ci piace? Perché puttana, tutte puttane sono, no? Non è che si vede un granché però, eh? Aspetta, aspetta Ma che fai? Rumore di passi felpa Eh, ma quella te sente? Appunto Guarda Su, anzino, bell'angelino Vala, bebè Lunga, lunga Ecco, e adesso di nuovo Allora Bravo Allora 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 Allora